Buonasera e benvenuti alla Notte Verde di Albenga Noi siamo gli Old Wild West Io sono DJ Top E sarà una serata fantastica Buonasera e benvenuti alla notte Buonasera e benvenuti alla notte Buonasera e benvenuti alla notte La serata è finita, vi ringrazio, vi do la buonasera E meglio di così non poteva andare Siamo stati tutti contenti, abbiamo passato una serata in allegria E vi ringrazio veramente di cuore tutti per la collaborazione e per la vostra presenza Vi ricordo che il 3 ottobre alle 8 e mezza incominciano i corsi a Garlenda Per chi vuole incominciare ad avvicinarsi a questa disciplina Mentre a San Martolomeo al mare presso la pizzeria partenopea Iniziamo martedì 17 alle 20.30 Io vi aspetto e speriamo che questa esperienza possa ripetersi e possa continuare così Bella, allegra anche nel tempo Un saluto a Andrea, DJ Top Che è il DJ migliore del mondo Grazie e buonasera a tutti